La ribalta all'Inghilterra, 2 a 1 Ci provo, me la paro ancora Passaggio bruttissimo, ripallato Attenzione l'Inghilterra che prova a chiuderla completamente Finisce il primo tempo 1-2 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